Ciao a tutti, esiste una canzone, una canzone patriottica, molto interessante, che a un certo punto fa, il piave mormorò non passa lo straniero, il piave, uno si domanda cosa c'entra il piave con l'idea della femminilizzazione del mondo, la questione se uno ci va al fondo è che in realtà il piave è la piave, cioè il fiume, il fiume sacro alla patria, era un fiume femmina, però siccome ci ha salvato, è stato il trionfo dell'esercito italiano, una cosa militare, una cosa importante, si è pensato bene di trasformare il genere e quindi forzatamente abbiamo dovuto trasformare la piave nel il piave. Il mio grigli di terra stua rinuncza a un filo venato alla luce di uno sguardo, il varico delle tue pupille ricacciò nel suonevo ogni emozione e le mie mani divenne ora ridicendo un suolo annaffiato di lacrime, ho coltivato brulle attese ed ora dopo anni di sogno contro vento divengo alveo di spine nel genio delle mie passioni Occhi hai scopato fino a dieci anni fa, Sandra Il mio sogno è farti godere, vederti nuda, rasata, tutta, con i tacchi a spillo Non scopri con il tuo Louis da dieci anni, ma ti masturbi ogni giorno Ho scopato tua sorella per anni, ora fai tu, dici no, io butto tutto Me, non negarti questo, ho un cazzo venticinque centimetri Grazie a tutti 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 Grazie a tutti